Sì, sì, c'è il buco. Lì, bene. Schiacciò. Là è buonissimo, un po' più su, vai, vai, vai. E ce l'hai, ce l'hai, vai. Il schiaffa sopra la sinistra, eh. Euge, ti aiuta un pochino. Io ho copiato. Butta destra, butta destra, destra la mano. Ale, vai, Euge. Ale, bravo, Euge. Ciao, perciò, clean the board.